Benvenuti su Treni Traghetti News, il format settimanale di Muoversi in Toscana dedicato al trasporto pubblico locale. Proseguono i lavori per la tratta tramviaria 3.2.1 Libertà, Bagno a Ripoli. Nell'ambito di questi cantieri è stato varato il nuovo ponte viario sull'Arno tra Bellariva e il Parco dell'Anconella a Firenze. Operazioni sono svolte il 27 febbraio e per circa un mese e mezzo la struttura resterà a sbalzo in attesa del montaggio finale della parte sul lato di Bellariva. Il ponte ha 2 campate e una larghezza di 17 metri. Una volta ultimato sarà lungo circa 180 metri. Sono previste 3 corsie, 2 in direzione nord e 1 in direzione sud verso l'Albereta e sarà destinato al traffico delle auto, sostituendo il ponte da Verrazzano che sarà dedicato alla tranvia. Salvo imprevisti, l'apertura al traffico è prevista entro fine maggio, inizio giugno. Treni Traghetti News è un servizio settimanale realizzato da Firenze Smart per muoversi in Toscana.